La festa di San Josef in Pradis è la classica di primavera da queste parti, una sorta di Milano-Sanremo in campo enologico, culturale e sociale. Il passo del Turchino è la salita che porta verso il capitello della Vergine Maria. La Capoberta è la Santa Messa, officiata come ogni anno dal parroco di Cormons. La Cipressa è la prima tappa dopo la messa. Il Poggio è il chiosco di Keid Altayut. Al di là del sacro mixato al pagano, la fiesta di San Josef resta con il passare delle stagioni un appuntamento immancabile per tutte le genti di qua e di là dal club. Il Friuli, insomma, allegria, mangiare, bere sano e quell'anteprima di gita fuori porta che solo il Friuli sa dare. In tempi in cui il quotidiano e la routine, a Pradis si può dire contro il logorio della vita moderna, proprio perché lo spirito contadino resta intatto come il pino marittimo, un evergreen da esportare e non da estirpare. Si inizia al mattino e fino al calar delle tenebre non si molla la presa, ricordando a tutti che l'inverno è al suo finire e tra poche ore il capodanno friulano rurale annuncerà al mondo l'arrivo della nuova stagione. Pradis contro il logorio della vita moderna, fieste di San Josef ed è subito gol.